soffitto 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 penna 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 di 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 marrone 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 negozio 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 bella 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 nonna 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 scimmia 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 soffitto soffitto Penna. Penna. Di. Di. Marrone. Marrone. Negozio. Negozio. Godere. Godere. Bella. Bella. Fissare. Fissare. Nonna. Nonna. Scimmia. Scimmia. Giungla. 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 Vendere. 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 Violino. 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 Marzo. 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 Pera. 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 Tulipano. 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 Aereo. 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 Volere. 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 Spingere. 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 Lezione. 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 Giungla. Giungla. Vendere. Vendere. Violino. Violino. Marzo. Marzo. Pera. Pera. Tulipano. Tulipano. Aereo. Aereo. Volere. Volere. Spingere. Spingere. Lezione. Lezione. Puomo d'oro. Puomo d'oro. Puomo d'oro. Puomo d'oro. Strada. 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 Mucca. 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 Povero. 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 Sorella. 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 Sognare. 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 Uovo. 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 Medico. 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 Cucchiaio. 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 Conna. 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 Pomodoro. Pomodoro. Strada. Strada. Mucca. Mucca. Povero. Povero. Sorella. Sorella. Sognare. Sognare. Uovo. Uovo. Medico. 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 Cucchiaio. Cucchiaio. Conna. Conna. Al di sopra di. Al di sopra di. Al di sopra di. Spiaggia. Spiagge. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Montagna. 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 Hamburger. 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 Largo. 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 Sbagliato. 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 Sinistra. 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 Roccia. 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 Avere. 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 Al di sopra di. Al di sopra di. Spiaggia. Spiaggia. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Montagna. Montagna. Hamburger. Hamburger. Largo. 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 Sbagliato. Sbagliato. Sinistra. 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 Roccia. Roccia. Avere. Avere. Maniglia. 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 Signore. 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 Bambino. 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 Punto. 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 Pure. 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 elenco cartello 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 autunno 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 corso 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 piccolo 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 maniglia signore signore bambino bambino punto punto pure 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 elenco cartello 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 piccolo piccolo cura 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 pane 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 angolo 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 notte notte guarda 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 son molto rossa il silence male silenzioso quello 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 mattina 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 amico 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 pace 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 cura pane pane angolo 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 silenzioso silenzioso quello quello mattino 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 amico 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 tasca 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 piscina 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 paio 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 pezzo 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 aria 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 paio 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 fare pioggia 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 lato lato tasca tasca piscina piscina paio paio pezzo pezzo sole sole aria aria alto alto fare fare pioggia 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 il giro il giro il giro il giro mossa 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 numero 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 calendario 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 ufficio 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 superiore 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 pochi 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 problema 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 incontrare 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 avec Abiti Abiti Il giro Il giro Mossa Mossa Numero Numero Calendario Calendario Ufficio Ufficio Superiore Superiore Pochi Pochi Problema Problema Incontrare Incontrare Saltare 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Tenere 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 Rosa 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 Re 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 Bellissimo Bellissimo Due volte Taglia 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 Universal Viaggio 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 giocattolo saltare compagna di classe tenere rosa re bellissimo bellissimo due volte due volte taglia taglia viaggio viaggio giocattolo giocattolo provare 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 estate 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 telefono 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 sud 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 stazione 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 parco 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 in in morire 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 melone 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 con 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 provare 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 in sud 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 parco stazione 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 parco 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 in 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 morire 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 melone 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 gonna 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 forma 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 camicia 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 la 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 ristorante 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 linea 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 crema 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 memorizzare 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 ancora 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 sentire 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 perdere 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 form forma forma camicia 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 la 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 ristorante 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 linea linea crema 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 il piano e lo scusa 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 coltello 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 sane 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 taxi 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 orso orso grasso vicino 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 fino a fino a fino a fino a vivere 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 piano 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 scusa scusa coltello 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 sale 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 taxi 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 orso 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 grasso grasso vicino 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 fino a fino a fino a fino a vivere vivere Sedersi Inviare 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 Battere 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 Fiume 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 Ovest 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 Guanto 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 Cane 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 Pastello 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 Luce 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 Pasto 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 Sedersi Sedersi Inviare Inviare Battere Battere Fiume Ovest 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 Guanto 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 Cane Cane Pastello Pastello Luce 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 Pasto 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 Visita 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 Nastro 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 A Rompere Corto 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 Bellino Person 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 Lampada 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 GENITORE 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 MILIONE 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 GUIDARE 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 FA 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 VISITA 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 NASTRO NASTRO ROMPERE ROMPERE CORTO CORTO PERSONE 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 LAMPADA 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 GENITORE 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 guidare fa fa in profondità in profondità in profondità in profondità in giro in giro in giro in giro nome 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 cancello cancello bandiera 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 collina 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 sala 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 opportunità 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 scrivania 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 in profondità in giro in giro cancello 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 bandio bandiera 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 collina Collina Sala Sala Opportunità Scrivania Scrivania Tigre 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 Hala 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 Bocca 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 Molti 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 Maglione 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 Ragazzo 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 Cappotto Cappotto Diventare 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 Gesso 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 Uccello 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 Tigre Tigre. Ala. Bocca. Molti. Molti. Maglione. Ragazzo. Cappotto. Cappotto. Diventare. Diventare. Gesso. Gesso. Uccello. Uccello. Bastone. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi Spalla Chiesa Chiesa Insieme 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 Passaggio Portare Portare Cibo Cibo Spalla Spalla Chiesa Chiesa Insieme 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 Giorno Giorno Passaggio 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 Cibo Pronto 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 Risto Bronto Propriet Fino Pecora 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 Posto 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 Cielo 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 Questo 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 Dove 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 Cappello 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 Genere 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 Pronto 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Fino Fino Pecora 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 Questo? Dove? Dove? Cappello. Cappello. Genere. Genere. Modo. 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 O. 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 Suono. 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 Labro. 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 Centro. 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 Poi. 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 Età. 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 Cerbo. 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 Ciotola. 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 Chi? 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 Modo. Modo. O. O. Suono. Suono. Labbro. Labbro. Centro. Centro. Poi. Poi. Età. Età. Cervo. Cervo. Ciotola. Ciotola. Chi? Chi? Banana. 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 risposta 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 panchina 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 cucina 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 piatto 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 festa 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 crescere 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 eccitare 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 svegliare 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 Odore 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 Banana Banana Risposta Risposta Panchina Panchina Cucina Cucina Piatto Piatto Festa Festa Crescere Crescere Eccitare Eccitare Svegliare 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 Odore Odore Est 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 Tempesta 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 Bianca Bianca Sabbia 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 Odiare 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 Padre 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 Argento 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 Leone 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 Chiamata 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 Chitarra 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 Tempesta Tempesta Bianca Bianca Sabbia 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 Odiare Odiare padre padre argento argento leone leone chiamata chiamata chitarra chitarra le scale le scale le scale le scale matita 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 bisogno accanto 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 difficile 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 nel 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 poco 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 presto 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 speranza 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 le scale matita via bisogno accanto difficile difficile nel nel poco poco presto presto speranza speranza piazza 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 debole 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 manifesto manifesto potrebbe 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 tamburo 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 braccio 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 appartamento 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 bagno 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 pagare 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 puck iksi ruti piazza Mc piazza Debole Debole Manifesto Manifesto Potrebbe Potrebbe Tamburo Braccio Braccio Appartamento Bagno Bagno Pagare Magro Magro Impostato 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 Fuoco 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 Stagione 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 Vento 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 Deve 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 Regina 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 Aiuto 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 A A Sera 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 Motore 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 Impostato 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 Fuoco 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 Stagione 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 Vento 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 Deve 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 Sera Sera Motore Motore Mare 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 Tubo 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Dente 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 Telecamera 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 Signora Squadra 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 Nuovo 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 Nube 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 Uccidere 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 mare tubo ritorno dente telecamera telecamera signora signora squadra squadra nuovo nuovo nube nube uccidere uccidere bottiglia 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 sciopero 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 occupato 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 aspettare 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 fortunato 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 patata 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 copia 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 male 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 olio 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 minuto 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 bottiglia bottiglia partiglia sciopero sciopero occupato occupato aspettare aspettare affortunato affortunato patata patata copia copia male male olio olio minuto minuto spesso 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 seguire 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 mettere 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 latte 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 e altro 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 finestra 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 tutti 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 se sì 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 morto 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 borsa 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 spesso spesso seguire seguire mettere mettere latte latte altro altro finestra finestra tutti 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 sì sì morto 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 borsa borsa pesce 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 simpatico simpatico grido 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 carta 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 diario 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 scatola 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 indirizzo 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 pionoforte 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 aderire pesce simpatico grido carta carta diario diario scatola scatola indirizzo indirizzo pionoforte pionoforte terra terra aderire aderire domani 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 pagina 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 venire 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 המ giallo r r r r giallo francobollo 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 uomo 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 radio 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 aperto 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 caldo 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 domani domani pagina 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 venire venire giallo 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 francobollo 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 uomo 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 Radio Radio Aperto Aperto Treno Treno Caldo Caldo Eccellente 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 Modello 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 Ogni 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Spazio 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 Cravatta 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 Punto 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 Dormire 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 Sapone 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 Pensare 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 Eccellente Eccellente Modello Modello Ogni Ogni Una volta Una volta Spazio Spazio Cravatta Punto Punto Dormire Dormire Sapone Sapone Pensare Pensare Stampare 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 Posta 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 Calcio Raccogliere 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 Servizio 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 presto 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 pulsante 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 campana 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 carne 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 dolce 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 calcio raccogliere raccogliere servizio servizio presto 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 pulsante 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 campana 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 dolce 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 famiglia alcuni porta blu cerchio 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 banca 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 biblioteca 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 pericoloso attraverso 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 donna donna famiglia famiglia alcuni alcuni porta porta blu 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 cerchio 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 banca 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 attraverso pavimento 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 giù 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 lotto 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 ombrello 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 pietra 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 perdona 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 introdurre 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 anno primavera primavera grigio pavimento pavimento giù lotto lotto ombrello pietra pietra perdono perdono introdurre introdurre anno anno primavera primavera grigio grigio parola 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 quale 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 copertina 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 come restare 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 giusto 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 l'agro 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 vapore sorpresa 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 corpo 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 parola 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 quale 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 copertina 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 come come restare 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 giusto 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 l'agro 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 vapore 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 sorpresa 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 corpo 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 dipingere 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 forte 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 fortes tempio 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 Sfinire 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 Astuccio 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 morbido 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 albero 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 come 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 lei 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 Mela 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 Forte Forte Tempio Tempio Finire Finire Mela Astuccio astuccio morbido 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 albero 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 come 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 Lei. Lei. Mela. Mela. Meravigliarsi. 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 Guerra. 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 Tavolo. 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 Cucinare. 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 Stufa. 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 Bucco. Bucco. Libro. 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 Voto. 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 Viso. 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 Settimana. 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 Meravigliarsi. Settimana. Guerra Tavolo Cucinare Stufa Buco Libro Vuoto Viso Viso Settimana Settimana Sedia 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 Appena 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 Nota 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Pieno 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 Naso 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 Oro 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 Pieno Perdere Perthere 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 il sedia sedia appena appena nota nota il prossimo il prossimo il prossimo pieno pieno naso naso oro oro nord nord perdere perdere il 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 scorso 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 bene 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 chiedere maiale maiale ripetere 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 gusto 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 camera camera essere essere immagine immagine conservare conservare scorso scorso bene bene chiedere chiedere maiale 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 Affamato. Affamato. Vero? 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 Tavola. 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 Ma. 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 Luna. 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 Molto. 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 Su. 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 Supermercato. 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 Pesante. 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 Divertimento. Divertimento. Affamato. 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 Pesante. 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 Pesateurs. Pesante. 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 luna luna molto molto su su supermercato supermercato pesante pesante divertimento divertimento indossare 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 comporre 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 contare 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 Luminosa? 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 Mano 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 Lieto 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 Ligna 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 Cuore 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 Lieto Legna Legna Domanda Domanda Raccontare Raccontare Cuore Cuore Figlio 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 Veloce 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 Cena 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 Tazza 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 Dollaro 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 Toccare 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 Hanedra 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 Imparare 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 Spazzola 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 Bacchette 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 Figlio Figlio Veloce Veloce Cena Cena Tazza Tazza Dollar Dollar Toccare Toccare Hanedra Hanedra Imparare Spazzola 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 partire ghiaccio ghiaccio passo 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 cassetta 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 presente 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 palla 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 fatto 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 erba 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 scrivi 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 partire partire ghiaccio arco ghiaccio passo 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 Cassetta Presente Palla Scarba Scarpa Fatto Fatto Erba Erba Scrivi Così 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 Tirare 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 Cittadina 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 Acqua Acqua Dito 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 Pattinare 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 Dimenticare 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 Così Così Tirare Tirare Cittadina Cittadina Acqua Acqua Dito Dito Rendere Rendere Pattinare Pattinare Chiuso Chiuso Dimenticare Dimenticare Fumo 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 Orologio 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 Vacanza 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 Orecchio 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 Solito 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 Orologio Orecchio Ricorda. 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 Colore. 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 Tanto. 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 Orologio. Orologio. Vacanza. Vacanza. Orecchio. Orecchio. Solito. Solito. Esercizio. Esercizio. Combattimento. Combattimento. Danza. Danza. Ricorda. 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 Colore. Colore. Tanto. Tanto. Si. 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 Esempio. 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 Fratello Centinaio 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 Lavoro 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 Classe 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 Rosso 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 Grazie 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 Lento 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 Si Si Esempio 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 Moneta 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 Fratello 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 Centinaio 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 Lavoro Lavoro Tre Troppo Close Lento. Solo. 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 Piede. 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 Cugino. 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 Dritto. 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 Pelloncino. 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 Disco. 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 Strano. strano nero benvenuto musica musica solo piede cugino dritto dritto strano strano nero nero benvenuto benvenuto musica musica contento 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 nero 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 mostrare gettare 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 infermiera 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 Conoscere Mese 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 Ascolta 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 Vincere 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 Bicicletta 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 Contento Contento Mai Mai Mostrare Mostrare Gettare Gettare Infermiera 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 Conoscere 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 Mese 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 Ascolta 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 Vincere Vincere Bicicletta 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 Gratuito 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 Zucchero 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 Sposare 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 Turno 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 Lui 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 Ricco Ricco Davanti Arrabbiato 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 Volontà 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gratuito Gratuito Zucchero Zucchero Sposare Sposare Turno Turno Lui Lui Ricco Ricco Davanti Davanti Arrabbiato Arrabbiato Volontà Volontà Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Scemo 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 Non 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 Dire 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 Insalata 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 accadere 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 perno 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 sporco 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 quando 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 colpire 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 torta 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 scemo scemo non non dire dire insalata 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 accadere accadere e perno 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 Colpire. Torta. Torta. Pianta. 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 Catturare. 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 Polizia. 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 Biglietto. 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 Doccia. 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 Pratica. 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 Pulito. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Qualunque. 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 Prima. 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 Pianta. Pianta. Catturare. Catturare. Polizia. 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 Biglietto. Biglietto. Doccia. Doccia. Prima. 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 Qualunque prima forchetta forchetta casa casa interruttore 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 posto sedere posto sedere posto sedere spiacente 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 assetato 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 rotolo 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 qui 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 giocare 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 forchetta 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 interruttore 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 posto sedere posto sedere posto l'intel spiacente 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 qui giocare chiave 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 animale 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 sempre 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 inverno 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 disegnare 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 zio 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 la minestra famoso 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 fiore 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 zia zio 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 chiave chiave Animale Animale Sempre Sempre Inverno Inverno Disegnare Disegnare Zio Zio La minestra La minestra Famoso Famoso Fiore Fiore Zia Zia Pollo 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 Noi Studia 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 Bagnato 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 Piace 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 Bagnato Bagnato Collo Collo Oggi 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 Calzino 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 Data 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 Pollo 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 Noi Noi Studia Studia Pollo Bagnato mazza очку Piace Destra Destra Collo Collo Oggi Oggi Calzino Calzino Data Data Perché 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 Buio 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 La Neve La Neve La Neve La Neve La Neve Attraversare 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 Capelli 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 Bambola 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 Prendere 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 Figlia Che GSP effetti Prendere FUTTER La neve. La neve. Stella. Stella. Attraversare. Attraversare. Stanco. Stanco. Capelli. Capelli. Bambola. Bambola. Prendere. Prendere. Figlie. Figlie. Scuola. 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 Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Sillabare. Sillabare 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 Condurre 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 Autobus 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 Ridere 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 Isola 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 Succo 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 Metro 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 Dopo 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 Scuola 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 Carta Geografica Carta Geografica Sillabare Sillabare Succo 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 Carta Geografica Succo Succo Isola. Succo. Succo. Metro. Metro. Dopo. Dopo. Hotel. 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 Ospedale. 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 volare piangere taglio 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 arcobaleno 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 abbastanza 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 madre hotel hotel ospedale ospedale leggere leggere ponte ponte volare volare piangere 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 taglio taglio arcobaleno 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 abbastanza abbastanza madre Madre Stupido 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 Barca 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 Campo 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 Riso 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 Insegnare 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 Notare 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 Foglia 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 Uva Uva Impourito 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 Bere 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 Stupido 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 Barca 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 Campo Campo Riso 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 Nel Riso Riso Cosa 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 Cosa? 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 Villaggio. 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 Camminare. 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 Stesso. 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 GINOCCHIO CAPO CAPO GIARDINO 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 PRANZO GIARDINO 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 Parlare Cosa? Villaggio Camminare Stesso Ginocchio Capo Giardino Giardino Pranzo Pranzo Razzo Razzo Parlare Parlare A partire dal A partire dal A partire dal Mangiare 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 Nazione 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 Ottenere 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 Freddo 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 Aeroporto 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 Permittere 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 Scalata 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 Filma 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 Uso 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 A partire dal A partire dal Mangiare Mangiare Nazione Nazione Ottenere Ottenere Freddo Freddo Aroporto Aroporto Permettere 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 Scalata Scalata Filma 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 Uso Uso Per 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 Metropolitana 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 gioco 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 riempire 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 piacere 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 correre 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 trà trà tra e e e e mezzo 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 trasportare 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 per per metropolitana metropolitana gioco gioco riempire riempire piacere piacere correre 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 tra tra e e me mezzo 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 trasportare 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 tu tetto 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 vederi vedero vederi náve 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 TÈ Capire Riposo Riposo Asciutto Asciutto Metà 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 Tu Tu Tetto Vedere Vedere Nave Nave TÈ TÈ Capire Capire Riposo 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 Asciutto Asciutto Pomeriggio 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 Metà Metà Cantare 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 Foglio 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 Diapositiva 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 Lavaggio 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 Vestito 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 Verdura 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 Fragola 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 Tempo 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 In ritardo Atto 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 Foglio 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 Verdura. Verdura. Fragola. Fragola. Tempo. Tempo. In ritardo. In ritardo. Atto. Atto. Mille. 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 Fretta. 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 Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Dizionario. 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 Amore. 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 Gamba. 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 Rifiuto. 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 Triste. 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 Mille. Mille. Fretta Fretta Pazzo Pazzo Frutta Frutta Azienda agricola Azienda agricola Dizionario Dizionario Amore Amore Gamba Gamba Rifiuto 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 Triste Triste Facile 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 Ciao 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 Facile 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 Sicuro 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 Giro, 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 mondo, mondo. Acquistare, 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 acquistare. Dio, Dio, Dio. Dio, fra, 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 fra. Importa. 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 Facile. Facile. Ciao. Ciao. Fine. Fine. Sicuro. Sicuro. Giro. Giro. Mondo. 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 Acquistare. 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 Ieri. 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 Inizio. Ieri. Inizio. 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 Menzogna Notizia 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 Adesso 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 Compleanno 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 Rumore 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 Gatto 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 Stosera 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 Caffè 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 Inizio Inizio Menzogna Menzogna Notizia Notizia Adesso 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 Compleanno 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 Gatto Stasera Stasera Caffè Caffè I soldi I soldi I soldi I soldi Velocità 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 Trascorrere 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 Squillare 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 Fresco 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 Dispessore Tenda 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 Camion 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 Trova Trova Pantaloni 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 I soldi Velocità Trascorrere Squillare Squillare Fresco Fresco Dispessore Dispessore Tenda Tenda Camion Camion Trova Pantaloni Trova Pantaloni Pantaloni Malato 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 Sì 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 Fermare Ora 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 Vecchio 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 Lungo Vecchio Lungo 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 Allunno Allunno Candela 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 tiro malato sì sì fermare fermare ora ora vecchio vecchio lungo lungo pilota pilota alluno alluno candela candela tiro tiro bicchiere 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 Specchio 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 Basso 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 Giovane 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 Indietro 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 Costruire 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 So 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 Formaggio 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 Lontano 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 Inchiostro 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 Specchio Basso Basso Giovane Giovane Indietro Indietro Costruire Costruire So So Formaggio Formaggio Lontano Lontano Inchiostro Inchiostro Burro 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 Arrivo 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 Addio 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 Cestino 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 Dietro A Prima Colazione Prima Colazione Prima Colazione Prima Colazione Occhio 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 sopra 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 mercato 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 burro burro arrivo arrivo addio addio io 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 cestino cestino dietro a dietro a prima colazione prima colazione occhio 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 sopra sopra mercato mercato arancia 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 parete parete città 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 verde righello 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 modificare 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 gruppo dare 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 stretto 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 nascondere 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 arancia arancia parete parete città città verde verde righello righello modificare modificare gruppo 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 dare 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 r Avatar lo tassi ram rin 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 bruciare bruciare pino cavallo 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 lettera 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 televisione televisione grande sotto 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 soffio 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 letto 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 storia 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 bruciare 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 lettera televisione grande sotto sotto soffio soffio letto letto storia storia soffio soffio soffio